le nove gru dedica a willebald gluck le nove gru sopra la montagna hanno volato una sola è diventata arrugiata mattutina le nove gru si fecero eco silenziose e una divenne maestosa le sette gru si precipitarono in lontananza che bello una sola è rimasta a cercare il suo fratello le sei gru atterrarono nella brughiera quella della mattina era diventata un'estranea le cinque gru si lanciarono nel cielo e una in alto puntava verso il sole cinque richiami la riportarono indietro quello successivo divenne brina le tre gru vagarono a lungo attraverso le paludi durano a lungo dopo il paradiso triste prima che diventi il tuo volo scacciando fughe dai tuoi ma soli siamo noi in questa notte quando ormai l'ombra fugge già fra neutri e neri e poi chissà resterà per sempre pazza bislacca come noi sempre un po' ruffiana per la mia smania di abbracciare grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti